Buono, buono Sì, bambino, Paolo, Paolo, sì, bambino Buono, portiere, portiere Ciao, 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 ciao Buona partita, buona partita, è schifo Ho sempre Captain Ronaldo Aspetta 2 per favore 2 per favore 3 per favore 3 per favore 4 per favore 4 per favore 4 per favore 4 per favore 5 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 per favore 1 per favore 5 per favore 5 per favore 1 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 per favore